la casa gialla la casa gialla mi accoglie battuta ancora dal vento la porta apro a fatica violente entrano rosse le foglie come allora lo stesso odore mi avvolge di antico fuoco ormai spento di antichi sapori ormai persi dondola la sedia pizzi enneriti dal tempo ma vivi austeri letti d'amore di dolore d'odio umidi ancora di lacrime voci lontane d'amore di incomprensioni oggi di stupide battaglie crudeli nostalgia dolore pianto perché misera vita che non coglie e stringe la felicità